a casa micchi come quello che ha danni a casa si andiamo a prenderlo come il micchi che è così aniel prende micchi certo che abbiamo due però ci gioca un po' aniel guarda è grande quanto a te guarda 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 micchi quanto è grande guarda è grande quanto a te al tema c'è un problema Sì, sì, sì. Daniel, il regno dei giocattoli? Daniel, come fa il maialino? No! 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 Guarda, guarda, c'è il petto grande, grande! Guarda quant'è grande il petto! Il petto? Il petto grande! No! Daniel, quanti libri brelli Daniel, come è l'Aaron che gioca con i Play Do? Chieli, Bing, Babbo Natale Babbo Natale, Bing Gorniti, guarda ci sono anche i Gorniti Oh, PJ Masks A Dani piace il PJ Masks? Oh, Gattaboy Gattaboy Lunetta Oh, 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 Lunetta Guffetta Guarda, guarda cosa c'è qua Guarda, guarda, guarda cosa c'è qua Gekko Lunetta Oh, Ninja della Notte Ah, Aaron, cosa stai facendo con i Play Do? Non lo sai? Cosa dovrebbe fare quella cosa lì? Unicamente i Popcorn Ah, ecco Ah, vediamo se riesce a fare questi Popcorn Vedere un Popcorn proprio sui generis Cos'è, il Lupo? Il Lupetto? Cosa fa il Lupo? Oh, sta facendo un banchetto con i suoi amichetti? Ha mangiato la torta? Oh, quanti lupetti Il Lupo che impara a leggere Va a scuola Sei addormentato con il libro? Chi è il Lupo? L'Ippopotamo? Finito? Oh, il Lupo rosa Papà Ehi, il Lupo rosa Sta guardando la TV? E sulla finestra cosa ci sono? Due piccoli uccellini Oh, è salito Sta parlando col cuffo Sta facendo la doccia Oh, gli occhiali Come quello di Daniel E' finito Tanti cuoricini Ok, Lupo rosa E' finito Aro, ti mangi la pizza stasera? Una bella pizza di Play-Doh Dani, dai Vieni a mangiare la pizza di Play-Doh Ah, non ha fatto la pizza Buono Perciò la cena oggi è pronta Dobbiamo cucinare nulla Daniel, si accende la luce? E' top wing Top wing Lui vola con l'aereo Eh sì L'aereo di top wing Eh sì, cade lì Guarda, guarda, guarda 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 Che bello Allora, si tira Basta lì Allora, Aaron Buona Adesso la tagliamo a pezzettini Adesso è pronta Buon appetito Daniel Daniel Aplatz Buon appetito Bello E' Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.